Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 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 Takar... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. ... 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 Purshazda, guastro d'aggo. Purshazda, guastro. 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 Grazie a tutti. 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 I'm... Ah, da... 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 Dobbo, vanno mai sta. Oh Wastu Oh Luhaiam, Uruskua Pacham Pallhubaiatar Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti